Ecco qui siamo partiti ragazzi, buongiorno. Piccola chicchetta di anticipo, eccola qua, sono riuscito a trovare da Lidl, dopo girati, svariati Lidl, sono riuscito a trovare questo rasoio, non lo so com'è, vado ad aprirlo, ditemi se vi piace. Questa è un'altra bella costruzione, un po' sporco perché è parecchio che non... Ecco qui. Vediamo cosa esce da questa confezione. Se va ad uscire qualcosa di potabile. Ecco qui. Allora, da chiuso sembra caruccio, sembra da chiuso però. Allora, è caruccio veramente. Aspettate un attimo, accendo pure un po' di luce qua così magari. Eccolo qui, caruccio veramente. Non ho la messa a fuoco perché sto con la fotocamera. Metallo, bello oggettino, vicino sono uscite un pacchetto, credo siano lamette, vado da prima, per forza quelle devono essere, che cazzo può essere, se no. Sì, belle confezionate, belle chiuse, sigillate bene. Ma vai ad aprire, sembra un pacchetto da mettere quantomeno da 4-5 anni, ci sono delle spiegazioni, all'interno 2 buscoletti con delle spiegazioni, quindi fatto abbastanza bene, in linea di massima. Si dice abbia in 3 pezzi alla metta, come si monta, cose varie lingue, quindi pure questo, diciamo, è una cosa fatta bene rispetto alla cinesata, quella che presi l'altra volta, però voglio dire pure con l'altro, devo andare a rifare una barba perché è parecchio che non lo uso, anche se non sono tanto fan di questa cosa. E... Massimo La Torre, ciao Massimo, Massimo La Torre, ciao, come tutto bene? E niente, sono riuscito a trovarlo, sono stato a Treviso, sono stato qua nei paraggi a Oriago, niente, non ero capace di trovare questo rasoio, ne vedevo parlare, però non... vado ad aprire le lamette, vediamo un attimino cosa... Cioè, potevano fare un pacchettino normale, questo coso tutto incollato, magari mi esce mezza lametta. Ah, ecco qua, vedi, sono io che sono rinco perché si apre, era ben nascosta. Comunque, un pacco da 5 lamette già è una cosa positiva. Tutto bene, grazie. Ok. La bustina fatta bene. Oh, è caruccia come cosa perché diciamo hanno usato la loro cura, addirittura doppia cartina all'interno, doppia cartina, che sono cose che non tutte le lamette lo fanno. E queste lamette, guardando quella là, ecco qui, senza alcuna serigrafia. Allora, vi dico, mi aspetto cose buone da questa lametta, non dico altro e non dico perché, ma mi aspetto cose buone da questa lametta. Andrò ad usare poi infatti questa quando la userò. Sono indeciso onestamente se fare il video già domenica, perché ieri ho fatto la barba a proposito per chi vuole prodotti. Andrea, ciao Andrea. Ciao Andrea, sto vedendo come farmi male perché ieri è andata bene con lo storto. Non ci crederai, ma è andata bene ieri con lo storto. Sono riuscito a fare una barba. Ho seguito un po' le tue cose. Allora, rasoiuccio 3 pezzi. Allora, un buco tremendo in mezzo, non so quale sia il motivo di questo buco tremendo, enorme, grosso, però comunque ci sono i 2 vincoli, di conseguenza... Allora, voglio vedere un attimo la lametta dentro. Grazie Andrea. Ora aspetto il tuo video, Andrea. Non fare scherzi, ci devi prima spiegare del perché poi non farai più video. Allora, vado a mettere la lametta per vedere come... Allora, già perde colore di suo, questo rasoio, quindi credo che andrà nel tipo monouso proprio, nel senso che farà questa cosa, si scolorirà e poi sparirà del tutto, diventerà un... ma
Comunque peccato perché poi è fatto bene, è bello pesante, non so che materiale possa essere, sicuro non credo sia acciaio perché voglio dire poi non c'è molto da pretendere. Allora, vediamo di centrare un attimino la lama. Allora, il fatto, vedi, allora sembra fatto bene, infatti ho detto sembra perché poi alla fine è tipo l'acronimo FAC, che sia con parola detta tutta, che è vi spiego il perché. Ciao. No, perché già si scolorisce. Sì, ma magari solo questo è il problema che sto facendo, sto componendo un rasoio. Allora, datemi un secondo che vi spiego un attimo la meccanica di questo rasoio girando la fotocamera sull'altro lato. Allora, datemi un attimo soltanto. Allora, spero di riuscire ad inquadrarmi e di inquadrare. Allora, meccanicamente è fatto veramente male. Perché? Perché ora vi spiego subito. Allora, il cappettino c'è, non mi aspetto grandi cose da questo rasoio, ma un'esposizione di lama, diciamo, abbastanza decisa. Qual è il problema sostanziale di questo rasoio? Meccanicamente, diciamo, è un po' strano. Perché fare queste cose così? Allora, come potete ben vedere, questi punti che dovrebbero fermare la piastrina, questo incluso perché solitamente le meccaniche sono fatte diversamente sui rasoi, dovrebbero avere tolleranze molto, ma molto, ma molto, ma molto più strette. Questo invece traballa, e a questo punto vi dico che è fatto meglio il cinese che questo. Poi si va a bloccare, sì, si va a bloccare dando una bella avvitata, si blocca, è chiaro, però cioè, sicuramente non è un lavoro fatto bene. Cioè, una cosa che appare in questo modo non è una cosa fatta bene, non è un lavoro fatto bene, ok? Non sembra una piastrina dedicata a qualche altro rasoio strutturato in maniera diversa. Cioè, meccanicamente fa un po', non un po', fa abbastanza cagare. Uno dice, ma come usi questi termini? E diciamo che alla fine li devo usare per forza perché se cioè, non ci sono mezze vie, quando vedi una cosa costruita così, è costruita veramente, non è difficile per chi lavora sulle macchine, non è difficile fare una cosa. Un attimo solo, ritorno di nuovo alla camera, l'altra, datemi un secondo che così ragioniamo meglio. Ecco qui. Torniamo di nuovo qui in modo che riesco a seguire pure i commenti. Scusate, non ho gli occhiali. Oh, Nick, sei bello, cos'hai? Un rasoio per fare la barba. Allora, Andrea Da Renzi. Odontomania. Ok, forse non torno a riuscire a dirlo, Andrea. Ne hai scelto. Allora, e niente, poi andrò a sfregiarmi con questo coso e vediamo cosa ne esce fuori. Diciamo che dandogli una stretta la lametta lì per lì resta pure ferma. Cioè, una volta si lamentava che il Fatip non avesse le lame centrate, ma questo il problema non è di centrare la lama, questo è proprio di centrare pure la piastra, il problema di questo rasoio. Non capisco certe cose, non capisco certe scelte tecniche, non capisco la volpe più che altro nascosta dietro a questo rasoio. Vi dicevo prima, per i nostalgici dei prodotti
da banco. Ieri appunto ho fatto il video con un prodotto da banco comprato apposta, niente di eccezionale, ovviamente il Cella Verde. Andate a vederlo, se visto che vi lagnate sempre quando scegliamo sempre i prodotti quelli più costosi, e, e quindi niente. Va bene, a questo punto vi saluto, ci vediamo. Lama che sporge nettamente sui lati, dando un effetto, vabbè, è il minimo che possa aspettarsi, lo fanno anche i rasoi costosi, però è un peccato perché veramente è caruccio come struttura, come colore, come cosa, e allora, cioè, voglio dire, chiedete anche qualcosina in più, ma fatelo, cioè il vincolo del rasoio, quello cinese, è meglio di questo, ma altamente migliore. Poi lasciamo stare l'esposizione della lama, lasciamo stare il gap e tutto il resto, che quelle sono cose che comunque... Però fare una cosa così è proprio senza voglia, secondo me è una cosa fatta proprio senza voglia, una cosa fatta così, perché cioè senza alcun tipo di istruzione proprio, cioè, sembra abbiano preso uno stupido, l'abbiano messo lì a forare qualche piastra, ha forato a cazzo e quindi di conseguenza niente, è venuto fuori un prodotto del genere. Ehm, cioè, mi fa quasi bestemmiare questa cosa, però non posso farlo, sono qui, quindi non posso farlo. Ho scelto il Veneto apposta per questo, però qui sono... E niente, non mi resta altro da dire, vi saluto, ciao Andrea, grazie per avermi seguito Andrea, grazie come sempre, e ti raccomando Andrea, ti aspetto, andate a cercare il canale di Andrea, che ha tante belle cose da mostrarvi, oltre da insegnarvi, perché è una persona che con i rasoi in mano sa lavorare, quindi andate a visitare il suo canale se vi piace la rasatura tradizionale come la facciamo noi, però con prodotti pure, non siamo fermi solo ai classici da banco. Va bene, ci vediamo la prossima, niente, al prossimo video che, ripeto, non so quando, non vorrei accavallare il video, quindi probabilmente, però non vorrei nemmeno cagarmi il cazzo, aspettare una settimana per fare poi una barba che magari adesso io non riesce a portare via, perché boh, i canali sotto ci sono per le fuso, però ripeto, magari, che ne so, esce una meccanica funzionante, da qua esce qualcosa di buono. Io domenica comunque devo fare la barba e comunque lo farò a prescindere dal video, farò e comincerò a vedere un attimino come si comporta questo rasoio. Poi o lo farò volare nel giardino o magari lo userò per fare la prossima barba. E va bene, è tutto. Un buon fine settimana e, e niente, ci vediamo alla prossima. Vi raccomando, iscrivetevi al canale, portate amici se potete, lasciate un like se vi fa piacere, se vi fa piacere la stessa cosa, lasciatelo stesso, tanto non sbava niente. Come dico sempre, è pagato, quindi non darà niente a nessuno. Quale cosa migliore? Ci vediamo la prossima volta. Ciao, aiù. Allora, vediamo come interrompere perché come sempre c'è sempre... Allora, questo così. Vuoi interrompere la serie? Sì, ok. Oh.